Ma tu lo segui, tua madre leggenda? No Ti fa ridere sto meme? Ma non fa così niente Se diventa io non ho capito Ho saputo che ieri sera sei stato un grande Peccato che oggi sei un bel coglione Come è andata ieri sera? Non posso dirtelo Sono il tuo migliore amico, puoi dirmi tutto No davvero non posso Ma vorrei mica fare il timido con me? Stasera sei bellissima Oh ma lo sai cos'è successo ieri? Cosa? Giada è uscita con Marco Oh cazzo è successo di nuovo Ho bisogno d'aiuto, un'ambulanza Un'ambulanza Ohi grande Guarda ti dico subito una cosa Ieri ho visto la tua ex fidanzata Spero non ti dia fastidi Esatto è finita così ma con un altro colore No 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 dai ci seguono anche i bambini Devo a sta cosa La tolgo la tolgo Amore Tu non faresti mai quello che Miss Heather Sia fatto per Elisabeth Ma se io morirei per te Ma perché cazzo ti metti le caramelle negli occhi? Perché non ti piace? Direi di no Sono delle caramelle gommose negli occhi Ok allora mi tolgo anche il delfino Ma alla fine quella tipa ieri sera Quindi? Vabbè tanto oggi lo resta con un altro Eri successo di nuovo Aiuto Ahhhh Ohi oh Pagosca ma non lo guardo Ohi oh Compro i cd di far palardo Ohi oh Dopo un pranzo nota allargo Ohi oh E voglio star nel prive Voglio star nel prive Il mio long guy la mente Il mio long guy la mente Ohi oh Ohi oh